Stadio Totuccio Carone, si chiama così il ristrutturato stadio calcistico di Ragalna appena riconsegnata alla città con una cerimonia svoltasi domenica scorsa. A tagliare il nastro inaugurare il sindaco Salvo Chisari che ha ricordato il compianto Totuccio Carone impegnato sin da giovane nel sociale e nella politica tra i protagonisti delle battaglie per l'autonomia di Ragalna. Fulgido esempio di onestà, lealtà e altruismo, un grande uomo totuccio a cui la nostra comunità deve molto. Così si è espresso il primo cittadino ricordando l'amico che fu appassionato di sport e di calcio e che sognava per Ragalna un campo che fosse un riferimento per tutto il comprensorio. E lo stadio oggi si presenta con il terreno in materiale sintetico. Spogliatoi nuovi di zecca, tribune, sala stampa e barre pronto per eventi sportivi di primo piano. E chissà se l'aria salubre della terrazza dell'Etna è uno stadio di ultima generazione non possa attrarre qualche squadra importante in ritiro. Alla cerimonia di inaugurazione rappresenta la famiglia di Totuccio Carone, la moglie Maria e il figlio Orazio con la moglie e la figlia. La benedizione all'impianto è stata impartita da padre Vincenzo Savio Nicolosi. Gestirà la struttura la SD New Team Etneo, che ha vinto il bando di gara pubblicato dal comune di Ragalna e che ha illustrato il programma che l'associazione ha predisposto, nonché l'affiliazione al Milan Calcio. Grazie. Grazie. Grazie.